Aaaaaaah Vini, mi dava tu la macchina Sì, sono pure il ricلك Aaaaaaah Lui già fa... Aaaaaah O ci facciamolo Il franziano ha detto che se lui non mi deve mancare un Oh, come gli appiova, oh, via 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 Eh, che non c'è più, eh, coperto, c'è la sera Eh, vi dovete stringere No, metti pure tu il bicchiera davanti Ma il bambino sta facendo la foto, alzati almeno per la foto, alzati Vi dovete stringere, se no non vi... Oh, stringetevi, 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 non fermi lei! Fatti dietro, fatti dietro, fatti dietro, marica! Marica, marica, salute!